La conoscete qua? La conoscete qua? No E' bella No La conoscete qua a destra No Tieni te sulla destra Eh? Meglio te ne eschi sulla destra Guarda Aspetta eh Guarda va passare anche qua sulla sinistra O lì sulla sinistra O lì a destra poi te li dirinco a sinistra Oh mia Guarda dove passo io Guarda dove passo io Certo Cerca se puoi di sta in pieni eh Se riesci cerca di stare in pieni O lì Certo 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 Certo